Buongiorno, benvenuti e ben svegliati. Questa mattina riprendiamo l'analisi del nuovo tariffario delle prestazioni sanitarie. Dal 1° gennaio è entrato in vigore un tariffario che riduce di fatto il rimborso alle strutture private accreditate che contribuiscono all'abbattimento delle liste d'attesa, riduce appunto il rimborso per le singole prestazioni. Nel caso del Veneto, la Regione ha mantenuto le tariffe del 2024 fino al 31 marzo, c'è un ricorso al TAR di cui ci sarà la sentenza il 27 maggio, ma indubbiamente le associazioni che rappresentano le strutture private sanitarie accreditate si fanno delle domande perché dicono che con le nuove tariffe previste effettivamente non riuscirebbero più a fornire queste prestazioni in convenzione, perché insomma sarebbe superiore il costo di quanto viene rimborsato. Per cercare di capire un po' tutte le associazioni delle strutture private accreditate sono in fermento, qui con me questa mattina ho Giuseppe Caraccio, buongiorno e benvenuto. Lei è vicepresidente nazionale della Feder'Anisap, nonché presidente di Anisap del Veneto. Innanzitutto Anisap chi rappresenta? Anisap rappresenta le strutture sanitarie private ambulatoriali, quindi non le case di cura, ma esclusivamente ambulatoriali. Siamo in Veneto, posso dire quello che siamo in Veneto, rappresentiamo circa 75 strutture, quindi sono le più importanti, che hanno sono quasi tutte accreditate col sistema sanitario regionale / nazionale. Voi avete avuto, sono dati diffusi dalla stessa azienda Zero della Regione Veneto, un impatto forte nell'abbattimento delle liste d'attesa. Se non sbaglio, il vostro contributo è stato importante, pur rappresentando in Veneto il privato accreditato, una piccolissima parte del sistema sanitario che è al 90% più o meno pubblico puro. Sì, abbiamo svolto il nostro compito su richiesta delle varie ASL, abbattendo fortemente le liste d'attesa. Il nostro contributo, come vengono pubblicati dai vari dati della Regione, parla del 36% del ruolo per il privato nell'abbattere le liste d'attesa, quindi un ruolo notevole. Abbiamo dato davvero un impegno notevole perché abbiamo fatto prestazioni non certo remunerative per noi, ma ci siamo impegnati perché noi crediamo al sistema sanitario regionale e al sistema sanitario nazionale. Quindi per noi le nostre strutture svolgono un ruolo importantissimo nell'attivare un servizio pubblico, anche se la nostra gestione è una gestione prettamente privata. Quindi per noi è un onore e un onere svolgere questa attività. Che cosa succede con il nuovo tariffario? Lo sottolineiamo, è entrato in vigore il 1° gennaio, ma in Veneto la Regione ha per 3 mesi fino al 31 marzo deciso di mantenere le tariffe precedenti. Perché siete sul piede, chiamiamolo così, tra virgolette, di guerra? Beh, innanzitutto c'è un contenzioso importante con il governo e con il Ministero, perché il tariffario che è stato proposto e attivato da parte del Ministero è un tariffario direi quasi scandaloso per quello che riguarda le nostre tariffe, quindi davvero un qualcosa che sarebbe fortemente penalizzante per le nostre strutture. E quindi abbiamo fatto ricorso al TAR Lazio, perché è sul tariffario nazionale, al TAR Lazio, che in prima battuta aveva sospeso, data la sospensiva, e successivamente su pressione da parte dell'Avvocatura dello Stato, perché sembrava che sarebbe crollato il sistema sanitario nazionale, hanno ritirato la sospensiva e è andata alla proroga che si discuterà a fine maggio sul nuovo tariffario. Devo dire la verità, la Regione Veneto, sia con l'assessore Lazzarini e con anche il nostro governatore, è stato attento in questa situazione molto delicata per non creare problemi per i cittadini, ha prorogato il vecchio tariffario, che è vecchio di
e passa anni. Quindi il tariffario andava rivisto. Come mai è stato rivisto? Non è stato rivisto adeguatamente, tanto più appunto che anche a livello di governo per le liste d'attesa si sono fatti degli investimenti proprio per abbatterle. E allora come mai c'è questa contrazione, ed è una contrazione studiata come? In che misura? Non è derivata questa contrazione da un fatto di un'analisi delle prestazioni, ma è derivata da una disponibilità, secondo me, finanziaria che ha portato una riduzione per aumentare anche le prestazioni. È vero, dico un qualcosa tipo una prestazione, una FIVET è stata introdotta, quindi importante. Ci sono nuove prestazioni, nuove LEA praticamente. Però diciamo, volendo abbattere le liste d'attesa, quindi come si fa? O si riducono le tariffe, o se no non si riesce a coprire. Il lenzuolo quello è, la coperta è quella è, se tiri da una parte non riesci a andare dall'altra parte. Secondo voi, no? Perché si è molto discusso anche dell'appropriatezza delle prescrizioni, introducendo in convenzione alcune prestazioni, lei faceva riferimento alla FIVET, probabilmente ce ne sono altre che possono essere escluse in modo da far quadrare i conti? Alcune prestazioni più che escluse possono essere rimodellate nel tariffario, e questo non c'è da parte nostra una presa di posizione dura e di negazione in questo aspetto. È il problema che c'è un sottofinanziamento della parte del sistema sanitario nazionale, anche se ultimamente hanno dato qualcosa in più, tanto è vero che abbiamo visto la disponibilità e l'abbattimento e il raggiungimento degli obiettivi per le liste d'attesa, in cui il Veneto, ma perché ci sono stati anche finanziamenti nazionali per dare più prestazioni, quelle che vengono chiamati POA, delle prestazioni aggiuntive, che hanno permesso per le strutture sia pubbliche che private di incrementare l'attività e di fare un lavoro importantissimo di cui siamo orgogliosi di quello che abbiamo fatto. E comunque, ma non si può agire va bene, vogliamo dare di più, però il finanziamento è sempre quello o ridotto di quello. Cioè bisogna fare delle scelte. Bisogna fare delle scelte. Quanto è importante la sanità per il sistema, per l'Italia? Tanto, poco, rispetto al PIL è molto basso, è un fattore importantissimo. Certamente è incrementato il finanziamento, ma non certamente tale da poter soddisfare quelle che sono le necessità. Perché? Perché la cittadinanza diventa sempre più anziana. È un fattore, questo qua, e questo non dipende da nessuno? Non dipende da me. La gente, uso un termine forte, pretende di stare meglio. Di stare meglio, non pretende delle analisi, perché bravissima, a volte adesso parlo ci vorrebbe anche un'appropriatezza di prescrizione. Questa dice una cosa giustissima, ci vuole l'appropriatezza, ma questo noi siamo, diciamo, la parte ultima, non è che noi induciamo la spesa sanitaria, noi la subiamo. Quindi eseguite quello che viene prescritto, che viene prescritto agli specialisti, poi dipende da una sensibilità, c'è una medicina difensivistica, è vero, c'è anche a volte una medicina difensivistica, ma c'è anche una pressione da parte dei cittadini di un concetto di salute e di benessere che spinge molto spesso a una non appropriata prestazione sanitaria, ma ripeto, non sono le strutture che erogano le prestazioni che determinano questo. E di fronte a questa vostra levata di scudi, in Friuli addirittura hanno deciso di non erogare più prestazioni in convenzione. Qualcuno potrebbe leggere che questa vostra reazione è per la difesa di una rendita di posizione, no? Perché dice, insomma, tutte le prestazioni date in convenzione. In Veneto qual è la situazione? Sempre tornando al 12%, perché ci sono altre regioni d'Italia dove sappiamo che il privato accreditato ha una percentuale maggioritaria rispetto al pubblico puro. La spesa sanitaria, come ben sapete, in Veneto è molto bassa, credo che sia una delle spese sanitarie per il privato accreditato bassissimo. Quindi quello che è successo in Friuli, in cui c'è stata, diciamo,
un blocco delle prenotazioni di alcune prestazioni, non di tutte, ma di alcune prestazioni importantissime, di risonanza magnetica e TAC, perché il costo della prestazione è maggiore di quello che viene rimborsato, quindi loro hanno bloccato alcune prestazioni, quelle nuove. In Veneto fino al 31 marzo comunque abbiamo aperte le agende e anche ci hanno chiesto alcune ASL di aprire anche per aprile. Indubbiamente devono garantire che almeno la remunerazione sia quella precedente, non quella che se entra un nuovo tariffario o il tariffario nazionale è quello. Quindi certamente siamo in una situazione davvero delicata, anche perché i radiologi sono riuniti in una grande associazione e loro non vogliono fare prestazioni sotto costo, quindi non vogliono ridurre i loro compensi. Noi siamo tra l'incudine e il martello. E quindi non è che possiamo dire se loro poi non vengono, vogliono fare le prestazioni, che facciamo? Possiamo resistere un mese, 2 mesi dandolo tutto, ma poi cosa succede? Quindi certamente è una situazione delicata in cui chiediamo aiuto davvero alla Regione Veneto. Che tra l'altro è aperta al dialogo, perché so che avete dei tavoli di confronto e la Regione può continuare a decidere in autonomia, sì. Quindi magari per alcune tipo di prestazioni o sono tutte sottocoste? Fino adesso abbiamo sempre avuto un nostro nomenclatore tariffario, perché comunque la Regione, ripeto, è una Regione che vuole essere ancora più autonomista, quindi secondo me l'ha sempre fatto, l'abbiamo fatto questo tariffario anni e anni fa, quindi ha tutte le possibilità per intervenire e per fare un proprio tariffario nell'ambito di un equilibrio economico e anche di una valutazione delle varie prestazioni. Non si può fare un'ecografia trasvaginale a 30 euro. Come fa? Che valore ha? Che significato è? Quindi 30 euro di pagare la segretaria, di pagare il riscaldamento, il rinfrescamento. Il professionista poi. E poi il professionista, come facciamo? Un sistema informatico deve essere sempre più adeguato, perché adesso con le nuove normative sul NIS 2 certamente ci saranno investimenti a completamento di un percorso che avevamo già sviluppato e che comunque è sempre un punto delicato. Vediamo anche gli attacchi degli hacker che avvengono non solo alle strutture private ma anche alle strutture diciamo pubbliche, ministeriali o altro, quindi bisogna investire, quindi qualcosa deve essere in più dalla prestazione per poter garantire un sistema sanitario regionale di estrema qualità, perché in Veneto, avendo un sistema pubblico di qualità, tra virgolette, uso un termine improprio per giusto, siamo costretti a essere anche noi fortemente di qualità, in attrezzature, in professionisti, in un aggiornamento costante. Quindi in questo sistema dove le due parti, la parte pubblica, a gestione pubblica, la parte sempre diciamo convenzionata ma a gestione privata, devono essere al pari, se no non... Il fatto, cioè, se queste tariffe fossero confermate, no, da parte vostra di sanità privata pura, non avendo più convenienza, non potendo sopportare il costo delle prestazioni in convenzione, vi porterebbe a concentrarvi sulla sanità privata pura, no? Si dice che uno, non trovando le prestazioni, va automaticamente direttamente dal privato, però potrebbe sembrare anche una specie di controsenso, no? Perché se aiutate a battere le liste d'attesa, ecco, in questo periodo, la formulo meglio la domanda, mi perdoni, in questo periodo in cui avete dato un contributo, visto che insomma c'è stato anche un potenziamento delle prestazioni in convenzione, avete registrato un aumento delle richieste di sanità privata pura? Oppure... È indubbio che se aumenta la parte accreditata e si abbattono le liste d'attesa, automaticamente la parte privata viene ad essere ridotta. Se tu sei convenzionato in diagnostica per immagine e facevi 100, adesso ne fai 200 e ne facevi in altri 50 di privato, quel 50% di prestazioni private viene eroso dalla parte di risposta immediata. Quindi non è che noi facendo le prestazioni in convenzione ci guadagniamo di più.
In realtà noi crediamo nel sistema sanitario regionale e nazionale, quindi il nostro ruolo è un ruolo di difesa di un sistema e di cittadini. E quindi dando più prestazioni siamo, diciamo, si riducono quello privato puro. Quindi se noi ci impegniamo a dare più prestazioni, è ovvio che deve esserci anche una tariffa che deve coprire quello che abbiamo fatto, ma deve essere una tariffa quindi giusta, corretta, non sparata lì tanto per dire quello che è. Scusate. Uscendo dalla questione per un attimo del nuovo tariffario, ragionando in prospettiva, qual è il futuro della sanità in Italia? Con gli elementi che abbiamo adesso e che abbiamo anche un po' sviscerato, e sarà un futuro diverso da regione a regione, e il pubblico e il privato perché si dice sempre, no, sono tutte azioni fatte dal sia governo centrale per in qualche modo abbattere la spesa sanitaria, che a un certo punto diventerà eccessiva e insostenibile, questo per tutta una serie di motivi. Il problema certamente è, come ho detto prima, del fatto anche che l'invecchiamento della popolazione comporterà un maggior onere per il sistema sanitario nazionale. Qual è la mia visione per il futuro? Sì. La mia visione per il futuro è certamente una visione di difesa del sistema sanitario nazionale. Ecco, qua trovare gli strumenti nuovi, i fondi sanitari possono essere in parte utili, ma questo copre esclusivamente chi lavora, non chi è andato in pensione. Quindi non coprirà tutta quella fascia di popolazione che è in pensione e che si spera campi tanto e che ha bisogno che è quella che ha maggior bisogno di sanità. E che non ha messo via un tesoretto di copertura. Anche perché vengono rosse anche adesso dalle bollette, da tutto, ne parliamo sempre di bollette, quindi certamente è questo il problema maggiore. E quindi io vedo un ruolo attivo da parte dei fondi sanitari, può essere anche corretto, bisogna anche gestire, o meglio, controllarli meglio, che sia una cosa più limpida possibile. Perché non sempre danno una buona copertura, alla fine. Io so per certo. Alla fine sono tante voci che no. Anche la contestazione. E anche ci sono parecchie volte che ti fanno una cosa, vogliono contestazione, te la contestano, da noi ci chiedono, ma chi è stato il fisioterapista a quell'ora? Sì, che vogliono una prescrizione specifica. Oltre alla prescrizione, ma anche chi l'ha eseguita la prestazione se siamo una struttura accreditata e abbiamo tutti i professionisti, uno vale l'altro, fare la dichiarazione a uno, l'ha fatto il giorno quell'altro, quindi creano a volte, non tutti però, a volte delle aspettative che vengono disattese, che non rispondono. Quindi dico, potrebbe anche essere per una parte della popolazione questo tipo. È vero che c'è anche il welfare aziendale. Il welfare aziendale potrebbe, vedo, perché noi facendo anche medicina del lavoro in maniera importante, chiedono sempre più di avere per i loro lavoratori delle prestazioni, quindi andiamo incontro ad accordi importanti con le aziende. Certamente non puoi fare con accordo con un'azienda di 10 persone, lo devi fare con 200 dipendenti, 300 dipendenti, oppure con un'associazione di categoria. Quindi anche il welfare aziendale, specie perché c'è una detrazione, adesso non mi ricordo se di 1.250 euro all'anno, quindi neanche poco, voglio dire, neanche poco. È completamente detraibile, quindi per loro e anche per i familiari. Quindi dare dei percorsi anche di... Quanto è importante la prevenzione nel cercare di abbattere il costo sociale del... Una prevenzione sulla diagnostica è un aspetto, ma c'è anche una prevenzione dello stile di vita. Sono due aspetti che sono fondamentali. Bisogna spingere anche che la gente, anche per patologie metaboliche, quindi diciamo diabete piuttosto che per l'ipercolesterolemia, per l'ipertensione, sono fattori di rischio fondamentali che con la tecnologia che c'è adesso potrebbero essere monitorati e controllati in maniera adeguata, tale da poter prevenire con gli stili di vita, perché se uno comincia a vedere non solo i contapassi,
ma la glicemia, ma la pressione, vabbè che saremmo tutti là col cellulare a vedere. Tanto lo siamo già col cellulare, per cui almeno potremmo vedere dei dati. Sì, ho visto adesso che fanno anche le apnee notturne, quindi che sono fondamentali le apnee notturne. Sì, sono anche rischiose. Sono molto rischiose, sia per chi guida o che fa lavori a rischio, quindi autisti e altre robe, sia anche sull'impatto anche del cuore nel momento in cui tu hai l'apnea. Infarto cardiaco, per malattie cardiovascolari, anche ictus, anche altre patologie. Quindi abbiamo gli strumenti, abbiamo una forte tecnologia, bisogna sviluppare la telemedicina con dei controlli a distanza, quindi io il futuro lo vedo in maniera positiva, anche con danno di servizi diversi, per migliorare la capacità di prevenire. Torniamo al presente. Che azioni avete? Allora, un dibattito aperto, un tavolo aperto con la Regione, ma a breve, insomma, quali sono le richieste? Una rianalisi delle varie tariffe, delle varie prestazioni, invece che tagli lineari, che cosa proponete? Alla Regione Veneto, ma anche forse al governo, a livello al ministero, a livello di posizione nazionale. So che c'è stato proprio ieri in Commissione Sanità a livello ministeriale un incontro in cui hanno detto anche il Ministero, quindi il direttore della programmazione del Ministero, che avrebbero rivisto le tariffe. Già questo speriamo, noi siamo fiduciosi che possa arrivare questo, però che non arrivi il 28 il giorno prima del TAR, delle cose al TAR, se no sarebbe un po'... Avete avuto un po' la sensazione che nella fretta di fare dei tagli lineari non ci sia stata un'adeguata analisi? No, e questo è proprio certo, non abbiamo avuto la sensazione, è così. Hanno preso un qualcosa e hanno scritto, tant'è vero che anche l'Agenas aveva dato parere negativo nei confronti del tariffario che era fuori dal Ministero. Quindi certamente ci sono degli aspetti che sono fatti in maniera di non prendere qualcuno a fare magari una necessità di un lavoraccio da non finire, ma questo lì non è soltanto adesso, questo è avvenuto anche con i ministeri precedenti, con i ministri precedenti, quindi non è soltanto adesso, c'è stata una volontà di applicare questo tariffario a qualunque costo, quindi senza fare un'analisi dettagliata di quanto vengono a costare queste prestazioni realmente. Quindi ecco anche perché il ricorso al TAR. Ecco, infatti vedremo adesso. Comunque con la Regione abbiamo avuto il primo incontro, loro ci sono appoggiati. Diciamo che la Regione Veneto è sempre più attenta rispetto agli altri. Bisogna dire la verità, è stata attenta, certamente non è stato positivo il primo incontro, ma nel primo incontro comunque si è aperto un dialogo, il dialogo è sempre positivo. Assolutamente, poi dovranno anche valutare le varie voci. Sì, loro si sono appoggiati all'Università di Verona per fare questo, noi gli abbiamo i dati, quindi stiamo analizzando anche noi, abbiamo anche noi degli altri dati, quindi certamente ci sarà un confronto e un'analisi. Io spero che anche dal punto di vista politico ci sia trovare una giusta soluzione che non ricada poi sui cittadini, perché qual è il rischio, e siamo in chiusura, per il cittadino? In maniera molto sintetica. Il rischio per i cittadini è che non vengono date per le prestazioni. E quindi che torniamo a delle liste d'attesa. L'aumento delle liste d'attesa, perché non ce la faranno sicuramente a fare il sistema sanitario direttamente pubblico, e quindi già io vedo che anche la Regione, le varie ASL premono per aprire le prestazioni, perché sennò non ce la fa. Io ringrazio Giuseppe Caraccio, vicepresidente di Federani-SAP Nazionale, presidente di ANI-SAP Veneto. Noi stiamo un po' seguendo la vicenda e vi terremo aggiornati. Grazie a voi e grazie buona giornata a tutti, arrivederci a domani.